... ... ... ... ... ... ... Jednia, scegliere! Guardio! No, non, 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 non! No, non! Senta, scegliere! Guardio! Senti! Grazie. C'è, c'è, c'è. Ah, che cazzo. Vai. Grazie. C'è, c'è, c'è. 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 C'è, c'è. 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 C'è, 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 c'è. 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 C'è, c'è. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Forza. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.